La mia vita è la mia vita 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 E' la mia vita E' la mia vita Posso lavorare domani? E' domani penso Magari un pò di riposo Mi fa male Vieni da me Gli regali i soldi Presenza Di rumori Squittiti, larve E rumori di adulti Intervenire immediatamente Si, si, abbiamo un salone grande Si Facciamo bed and breakfast E facciamo bed and breakfast Non mi volta Mi sbavento Nan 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 Non è vero dati al mondo Ti dirò che l'ho annusata Talmente tanto che probabilmente qualcosa Ha perso Probabile E' proprio una stupidaggine Però a noi che Siamo una vita dentro l'acqua Non ci interpellano mai Non importa mai nessuno Vero le? Che dici le? Va bene così? Panamava Dici le? Dici le?